e comunque se dicono che la pazzia esiste questa sera è qui dobbiamo morire tutti morire i Maya hanno ragione 21 dicembre, morte, collettiva viva la pazzia mi piace essere pazzo, sto bene una foto grazie vi vedo che siete attoniti vi vedo, vi scruto, vi osservo sono dentro di voi al mare, vi vedo cosa fate delle cose veramente bieche lei è in prima fila lei è un piccione quando entra in acqua ah come è bello oggi il mare pausa come è bello oggi l'acqua ripausa poi c'è tua moglie arriva che ti dice amore com'è oggi l'acqua vieni vieni che bella calda ma per cortesia il mondo cambia viva Marrazzo per la privacy aveva ragione lui il mondo cambia sul serio vent'anni fa c'era la cicciolina al governo nessuno si lamentava la grande cicciolina adesso abita in India le vacche sono sacre gliela spiego le vacche ha capito? grazie la causa queste brutte malattie oggi ci parlano molti dei DS tutte storie mia moglie fa non c'è problema basta farlo bollire gliela spiego pentolino sto bene sto bene prendo sempre il baglio dopo vado in discoteca dopo andiamo a aglio dopo andiamo a aglio mi piace faccio il karaoke il karakiri più tardi con la signora il kamasutra faccio tutto è la donna che ama più dell'uomo perché la donna non è ancora diventata pazza l'altra sera mia moglie sul divano mi ha detto questa frase è bellissima mi ha detto facciamo i piccioncini ho 50 anni vado sul tetto cago in testa la gente facciamo i piccioncini io sono un uomo molto allegro sono un uomo senza pene senza pene non mi sto cagando addosso ragazzi mi sto guardando mi sto ascoltando mi piacete vi voglio tutti nella mia camera stanotte vi amo vi voglio sentire vi voglio palpitare sì anche gli uomini bellissimo ci sono i gay in questo mondo ragazzi ci sono sempre stati hanno fatto dei capolavori a Milano c'è il ristorante gay come primo ti dà le orecchiette giuro di secondo il culatello giuro anche il gelato gusto preferito il pistacchio ti diverti tantissimo e lavora molto il ristorante gay fuori c'è sempre la fila sulla porta c'è la targhetta a spingere tutti che spingono cazzo è bello spingere è bello spingere bello ho messo su anche i boxer ci sono i boxer i mutanti i boxer stamattina ho fatto il bagno mi fa mia madre te carletto prendi il borotalco era il borotalco il mentolo l'ho messo per tutto l'ho messo anche lì adesso ando a respiro la conchiglia d'argento entra la nostra miss la conchiglia eccola qua eccola qui foto e applauso è importante la conchiglia d'argento grazie carletto davanti alla sua immagine sembra la madonna mi scusi proprio grazie esistono i miracoli grazie mille carletto esistono i miracoli grazie Bernadette signori carletto bianchessi andiamo signorina eccola qua che è tutta prontata